Giacchonelli, oi! Giacchonelli, oi! Giacchonelli, oi! Giacchonelli, oi! E' lo padrone, da oggi ci sono i tuoi mili, da oggi a me c'è la domanda di lato, in tutti i sali che andiamo, ma da sola non ci ci sono i tuoi mili, ma da sola non ci si spettacca, magica l' competenza... ...danti di te sei la vita, ma da sola non ci ci siamo i tuoi mili ... Magica l'atk sleep in me, e lo padrone, lei ha poco più il tuo cuore, l'altro bambino, roma ... i tuoi mili... www.sci.it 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 www.sci.it